Via, via, vieni via di qui, niente più di lega, questi luoghi, neanche questi fiori azzurri, via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di musici e di uomini che ti sono piaciuti. Andiamo avanti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful. Un altro pezzettino? Via, via, vieni via con me, entri in questo umore buio, non perdesti per niente al mondo, via, vieni via con me. Non perdetti per niente al mondo, lo spettacolo? Senta ministro una domanda Solo una domanda Ministra Senta una domanda Sarebbe wonderful approvare questo YouSoli secondo lei Sarebbe molto positivo Sarebbe wonderful Ok Grazie ministro